Buonasera, mi presento, mi chiamo Raffaele. Farò un breve tutorial su come si può fare un po' di manutenzione allo spinterogeno della vostra auto d'epoca. Nella fattispecie questo è uno spinterogeno di un Volkswagen Maggiolino del 76 della Bosch, modello JFU 4. Allora, per smontare lo spinterogeno è abbastanza semplice, basta allentare questa vite con una chiave da 10 e la staffa di fissaggio con un'altra chiave da 13. Si sfila. Ovviamente per rimontarlo occorrerà rimettere in fase la macchina. Estremo il primo pezzo. Poi qui in questo caso ho provveduto a assegnare i cavi che vanno ai rispettivi cilindri. Però si può anche evitare di smontare la calotta dall'auto per lasciarla lì. Ok, apriamo la stessa, la calotta. Nel fare manutenzione allo spinterogeno è sostanzialmente necessario asportare tutta la polvere che c'è all'interno della calotta e, se è il caso, andare a pulire un po' i 4 contatti della calotta stessa. La stessa cosa possiamo fare con la spazzola, possiamo pulire come ho fatto io con una carta adesiva da 500 il contatto e lo stesso contatto che invia la scintilla alla calotta. Questo è il coperchio, questo è il depressore. La prima cosa che possiamo fare è vedere se il depressore funziona, quindi andiamo a collegarci un tubicino e andiamo ad aspirare con la bocca. Vediamo che lo stesso si muove, quindi la membrana del depressore è intatta e quindi il depressore è funzionante. Ok, iniziamo a smontare il tutto. Iniziamo a smontare proprio il depressore. Sul depressore, l'attacco del depressore sulla piastra, c'è una molletta, sarebbe questa, che ho provveduto a smontare in precedenza per evitare di perderla. La togliamo da mezzo. Ok, togliamo benissimo. La vitarella e viene via anche il condensatore. Abbastanza semplice da smontare il depressore, si alza e viene via. Ok, abbiamo visto che funziona e quindi lo mettiamo da parte. Poi andiamo a togliere il condensatore, quindi smontiamo questa piastra che fissa il condensatore allo spinterogeno. Stacchiamo lo spinotto. Ok, è venuto via. Poi successivamente ho rotto quest'o-ring che provvederemo a cambiare, perché a distanza di anni il calore non lo irrigidisce, lo secca. La spesa è veramente irrisoria per questo ricambio, però molto importante perché fuori esce olio e si forma tutta una serie di morchie qui vicino allo spinterogeno. Ok, smontiamo le puntine platinate. E mettiamo da parte. Allora, possiamo ora iniziare a smontare questa che è la piastra che si muove. Questa è la piastra che si muove, per regolare l'anticipo a seconda dell'effetto che ha il depressore sul nostro spinterogeno. Ok, quindi smontiamo i due perni che reggono le mollette
le mollette che stringono la calotta e allo stesso tempo reggono la piastra sullo spinteroggio. È ovvio che già ho effettuato una pulizia a questo spinteroggio perché era abbastanza impresentabile. Allora, sulla piastra troviamo una molletta con all'interno un pallino d'acciaio che funge da guida, come vi mostro, diciamo, nell'immagine. Per rimuovere la piastra bisogna ruotarla leggermente a destra e poi estrarla, oppure è meglio far così e la lavastoviglie via. Ok, anche in questo caso ho provveduto in precedenza a pulire la piastra e diciamo l'ho pulita usando uno sbloccante e poi soffiando il tutto con aria compressa. Diciamo per lo più dobbiamo accertarci che la piastra possa fare questo tipo di movimento in modo abbastanza, diciamo, naturale, senza troppo attrito. Ho provveduto solo a inserire qualche goccia di lubrificante tra le due piastre. L'interno del nostro spinteroggio è composto dalle famose massette, le quali si allargano quando quando il motore supera un certo numero di giri, e le quali vanno comunque ad influire sull'anticipo della scintilla. Anche in questo caso ho provveduto a pulire, diciamo, il nostro spinterogeno semplicemente usando uno sbloccante e poi soffiando il tutto con aria compressa. Andiamo a rimontare la piastra. Allora, il perno va nei pressi della finestrella dal quale entra il braccetto del depressore, leggermente spostata sulla destra, poi dovrà fare la stessa rotazione che ha fatto prima. Ok, la piastra è andata al suo posto. Oddio, non è una versione semplicissima, però con un po' di tempo ci si riesce. Ok, andiamo a montare di nuovo i fermi della calotta. Come potete notare, ho messo sulla guida dove c'è la sfera cilindrica un po' di grasso. Lo stesso ho fatto tra le massette che sono sotto la piastra, quelle che abbiamo visto prima. Andiamo ad inserire il depressore.
compressore, il condensatore, ci resta che inserire il fermo . Eccolo qui, messo in posizione. Ora andiamo a rimontare le puntine. Rimonto le puntine vecchie, giusto per farvi vedere come si fa, però ovviamente nella revisione di uno spinterogeno cambiare sempre puntine e condensatore è d'obbligo. Andiamo a collegare lo spinotto delle puntine. Questo è il movimento che fa il nostro spinterogeno. Ok, una volta rimontato il tutto non ci resta che andare a regolare le puntine, l'apertura delle puntine che deve essere regolata a 0,40 mm con questo accessorio qui, questo attrezzo qui che è uno spessimetro. Andiamo a inserire l'apertura 0,40 tra le puntine. Vedete che la camma è in apertura, in questo senso qui deve essere su una delle 4 camme dell'alberino dello spinterogeno. Andiamo ad aprire, ad allentare la vite di rotazione, si chiude sul 0,40 e serriamo il tutto. Ok, estraiamo e abbiamo regolato le nostre puntine. Ok, abbiamo applicato con la punta del cacciavite un po' di grasso sulle camme, diciamo sulla camma che gira, in modo che possa essere diciamo lubrificato. Ecco il movimento che fa il nostro spinterogeno ripulito. Ok, rimontiamo il tutto. C'è un coperchio che ha il suo fermo, il suo incavo, la spazzola anch'essa ha il suo incavo, le obbligate, la calotta, anche la calotta ha
un suo incavo obbligato, quindi non ci si può sbagliare, diciamo, nel verso. Il verso è sempre giusto. Si incastra, si chiudono le mollette. Ok, poi diciamo ho segnato sulla calotta diciamo i numeri dei cilindri per non sbagliare l'inserimento dei cavi delle candele. Ho montato il nuovo O-ring. Lo spinterogeno non sarà possibile, diciamo, sbagliare nel suo montaggio, nel suo incastro, in quanto l'incastro è di tipo leggermente sfassato rispetto al centro dell'alberino, quindi quando andremo ad incastrarlo diciamo nel motore troverà la sua posizione senza possibilità di errore. Ok, vi ringrazio, per questo è tutto. Poi magari vi farò un nuovo tutorial dove spiegherò come lo si rimette in fase rispetto diciamo all'accensione di cilindri. Se vi è piaciuto lasciateci un like, vi ringrazio, alla prossima, ciao.